Quello che si è chiuso nella tarda notte di lunedì al Gran Caffè Margherita di Viareggio è stato l'evento musicale carnevalesco tra i più divertenti, combattuto e partecipato degli ultimi tempi. Dopo il grande successo del Festival di Burlamacco, la musica del Baccanale è tornata protagonista nelle sette serate di Canzonissima di Carnevale, progetto ideato da Renzo Piraccini, Alessandro Santini, Antonella Ciardiello e trasmesso integralmente dalla nostra emittente in esclusiva. Sette appuntamenti di musica e divertimento e un sold out in tutte le serate. La canzone Salta, portata in gara da Andrea De Nisco e Lorenzo Biagini, è la Canzonissima di Carnevale 2016. Una miriade di coriandoli e gli applausi scroscianti al Gran Caffè Margherita hanno accompagnato la proclamazione del brano vincitore della sfida canora che ha avuto il patrocinio della Fondazione Carnevale. La serata è iniziata all'insegna dei bambini. I conduttori Mattia Di Vivona e Federica Michetti hanno chiamato sul palco i piccoli protagonisti di Fantasia Libera Tutti, il concorso che chiedeva agli alunni delle scuole elementari di interpretare con disegno o manufatti uno dei 45 brani carnevaleschi in gara. 10 i premi e vincitore di questa coloratissima sfida un terzetto della scuola primaria Santa Dorotea. Canzonissima di Carnevale 2016 e il preziosissimo Coriandolo d'Oro offerto dall'azienda Oro Più di Viareggio alla canzone Salta, cantata da Lorenzo Biagini e Andrea De Nisco. E allora salta, salta in questo momento, salta e guardi intorno, salta in piazza Masino, soffio di vento. Salta, salta adesso che è festa, salta il carro che passa, salta un bimbo che guarda dalla finestra. Salta, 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 oh, salta, salta, oh. Secondo posto, Musica Viareggina di Liborio Bonino. Terzo posto, L'amore a Carnevale di Matteo Cima.